Allora, ascolta bene. Tu mi devi ammazzare. Te la senti? Nessun problema. Non c'è nessun problema? Non c'è da ridere, Pasquale. Non far così che mi preoccupi, Pasquale, eh? Devi ammazzarmi, non ridere, perché mi sembri un... Chi è la moglie di quest'uomo qua? Dove sei? Fatti vedere. No, devo soltanto farti una domanda. Dove sei? Sei nascosto. Ascolta, ma quest'uomo qui è normale, no? Perché mi sembra un po'... Ma a me non mi sembra normale neanche io, Evi. Allora, adesso te la do. Attenzione, Pasquale. Vieni qui alla mia sinistra, scusa. Attenzione, te la do. Guarda che questa è vera. Pasquale, vai a posto. No, no, vieni qui. No, no, ormai l'abbiamo detto, dai, facciamola breve. Allora, adesso ti do questa qui, guarda che questa è vera, non siamo qui, guarda che non è finta. Questa fa male. Quindi, Pasquale, stai attento. Non sbagliarlo. Adesso, di a tutti se è vera, forza, dillo a tutti. Dillo a tutti. È vero o no? Sì, ma è senza tale. E chiamiamo una rotina e gli facciamo fare anche te. Questa ammazza lo stesso. Se mi prendi qui non ammazza. Dai, o qui, sì. Allora, fallo vedere. Dì a tutti, è vero, sì o no? Dillo. Ammazza? Sì. Ammazza? Sì. Allora ridammela, ma non stiamo la seconda. Picchia per terra per far vedere che è vero. Su. Porta! Ma non sul palco, ma. Ma lei. Così forte, ma sei pazzo! Qui hai rovinato il palco al teatro! Ma che. Scusami, via! Ma che cacchio! Cioè, il mago Merlino, la falce della roccia qui ha messo tu! Ma sei pazzo proprio! Non è successo un cazzo, lo dico quello del teatro! Pasquale, tu non sei quello adatto, guarda. Però vieni qui, allora, adesso, attenzione. Allora. Tanto, aspetta. Allora, Pasquale, al tre mi devi ammazzare, d'accordo? Io mi metto qui in ginocchio. Vuoi prendere la misura? Non mi devi sgozzare, talebano di un comunista, mi devi. Vieni di qui, guarda. Non mi passare dietro, però, eh? Allora. Sono destro, sono destro. Destro mi vogliono così, mi metto così, te a favore. Sì, non far troppo, non ti. Ho paura. Vabbè, al tre, dai, allora, all'uno non fai niente, mi raccomando. Cioè, non prendere iniziativa! Stai buono, non fare, anche se loro dicono tre, niente! Poi al due tiri sulla falce, attenzione. Io e te facciamo un sorriso. Qui. Perché loro fanno le foto, sti comunisti, per farle vedere a Natale ai bambini. Allora noi meglio che. E poi al tre mi ammazzi, colpo secco qua, Capito? Uno! No, hai detto qua? Qui al cuore, qua, a destra. Uno! Non fai niente. Due! E sorridiamo, sorridiamo, sorridiamo. Scusa, non ho detto tre, Fai vedere come ridi tu, scusa, al pubblico, fai. No, fai così? Ma tu non sei normale. Va via, vai via! Vai, vai a posto, non sei capace, guarda i comunisti, tutti così, Ma vado a matto. Vuoi ammazzarne uno? Non sono capaci. O genocidio! O niente, lo faccio da solo, vai, mi butto contro. Se Silvio non va alla montagna, allora, al tre contro e il mio petto sarà squassato dalla lama. Uno, due, tre, per Silvio!
Io muoio e voi ridete? Comunisti? Cosa volete? Girare il coltello nella piaga? Credevate che non l'avrebbe fatto? E invece lo fessi? Sto morendo, mica volete che azzecchi i congiuntivi, no? Ah! Sento un dolore alle viscere. Strano però, perché ho il coltello nel cuore. E sarà la fagiolata di ieri. Vi vedo male, vi vedo confusi e annebbiati, vi vedo come Sky senza il decoder. Muoio senza aver avuto risposta alla domanda: ma che cazzo è il digitale terrestre? Silvio, padre, perché mi hai lasciato solo? E penso a questi Zulu! Mandaci Bondi la prossima volta, o Schifani, o Vito, io non ci vengo più. No, ma non mi hai lasciato solo. Ecco, sento la tua presenza vicino a me, sì, ti sento, sei qui vicino a me. Ecco, vedo i tuoi 5 anni di governo, i momenti più importanti, Silvio. Ecco qui, qui, è quando scacci i giudici dal foro. E qui, quando cammini sulle acque della Costa Smeralda. E qui al matrimonio di Aznar, quando con una barzelletta hai trasformato il vino in acceso per una cagata pazzesca. E qui l'ultimo quadro, Silvio, più importante, perché sarà quello che avverrà in futuro. Ecco, Silvio, qui è sempre Prodi, è sempre lui. Ecco, qui è Silvio all'Irto Colle del Quirinale, resuscitando sale, e sotto il suo calzare urla Prodi, che non fa rima, ma va bene così, perché il programma politico di Silvio è questo, quello di diventare presidente della Repubblica dopo Napolitano. Io mi chiedo chi è che ha rotto uno specchio così grande per avere altri 7 anni di Silvio. Non voglio morire, non voglio morire, non voglio morire, no, voglio, non voglio morire, non ho paura, ho paura, non voglio, non voglio, no. Siete ancora lì, pensavo fosse tutto sì. Oh, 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 oh. Non ho spazzato mai sti teatri, eh? Tecnici comunisti, non ho mai voglia di fare un po'. Muoio. Ho tutta la bocca piena di sangue. Ho tutta la bocca piena di sangue. O muoio o c'ho la piorrea. Ultimo rantolo, sta per arrivare la mia morte che voi tanto volete, è arrivata. Chiudete gli occhi, le orecchie, i bambini, perché non sarà un bello spettacolo. Sono ancora vivo. Era morte apparente. No, un ultimo messaggio per Bondi. Ditegli che è finito il detersivo per i piatti. Silvio mi ha guarito, non sento più nulla, non sento dolore, incredibile, guardate, non sento più niente, guardate, non sento dolore, non sento niente.
Non sento nulla. Grazie Silvio, mi hai ridato la vita. Ero sordo, mi hai ridato l'udito. Ero cieco. Per piacere. Ero cieco, mi hai ridato la vista. Ero assetato di...